Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude, ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir fra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando e mi sovviene l'eterno, e le morte stagioni, e la presente, e viva, e il suono di lei, così fra questa immensità s'anniga il pensier mio e il naufragarme dolce in questo mare. Grazie per la visione!